Canta Napoli sarà il format che segnerà tre giorni di musica, allegria e divertimento nella piazzetta di fronte alla chiesa di San Ciro ad Avellino. In programma per oggi il primo appuntamento a partire dalle ore 21 con l'evento Napoli di una volta con il gruppo Tre Chitarre e un Mandolino, composto da Mario Tampone, Pinuccio Argenio, Giovanni Lombardini, Renato Carbonara e Gregorio Cerrato. Spettacolo immerso nella musica tradizionale napoletana da non perdere assolutamente. Domani sera secondo evento serale a San Ciro dalle ore 21 con l'associazione Zenith 2000 di Avellino che presenta l'evento Brindisi d'Estate da Verdi a Puccini con un assaggio di mascagni della Cavalleria Rusticana come omaggio a Giovanni Verga nel Centenario della Morte. Per chiudere con una selezione di classici napoletani e leggeri interpretati dai solisti e in duo con la partecipazione della calda voce del soprano irpino Angela Gragnaniello affiancata al tenore Alessandro Fortunato. Con un assemble strumentale di consolidata qualità, l'assemble Zenith 2000 con il direttore Massimo Testa. A chiudere questo viaggio lungo la canzone napoletana e non solo andrà in scena lo spettacolo da Napoli a Dakar di Paolo De Vito l'8 settembre. Lo spettacolo che consiste in uno straordinario viaggio tra la musica partenopea e ritmi africani e tra gli eventi di punta dell'Avellino Summerfest in programma culturale stilato all'amministrazione di Palazzo di Città. Grazie al talento di Paolo De Vito la performance sarà un confronto culturale e musicale tra la lingua napoletana con i brani scritti dai poeti e la musica partenopea e le sonorità dell'Africa grazie a Badarasek per ribadire la centralità del mar Mediterraneo che da secoli alimenta tradizioni e retaggi antropologici dei popoli e le due sponde. Accanto ai due artisti i musicisti Gianluca Marino, chitarra e mandolino, Giuseppe Musto, pianoforte e violino, Stefano Ripa, batterie e percussioni, Salvatore Santaniello, sax, flauto e tamorra e Mbassu, tiam, percussioni africane. Insomma si prospettano tre grandi serate ricche di emozioni e spunti riflessivi, tutte da vivere grazie all'Avellino Summerfest.